Rieccoci, Primus Inter Pares, appuntamento al mercoledì, gruppo TV7, come di consueto vi ricordo siamo in diretta anche sulla pagina Facebook. Mi diceva Denis e Elisabetta, arrivano moltissimi messaggi, non so se riuscirò questa sera a passarne più delle altre sere perché davvero abbiamo tante cose da farvi sentire e da farvi vedere. Elisabetta Corazza, redazione, ci sono novità dal web? No, però se vuoi possiamo guardare insieme il decreto che appunto è stato firmato. Se è rapidissimo sì Elisabetta. Sì, se lo inquadriamo un attimo, è composto da 5 pagine, quello che ci interessa è l'unico articolo del quale è costituito, praticamente queste va bene, sono le premesse, e nell'articolo 1 infatti l'efficacia e le disposizioni dei precedenti decreti saranno ancora efficace alla data del 3 aprile 2020 e prorogata fino al 13 aprile 2020. Sono sospesi gli eventi e le competizioni sportive di ogni ordine e disciplina in luoghi pubblici e privati, sono sospese altresì le sedute di allenamento degli atleti professionisti e non professionisti all'interno degli impianti sportivi di ogni tipo. Le disposizioni del presente decreto producono i loro effetti a partire dal 4 aprile e appunto abbiamo già detto che sono validi fino al 13, qua è la firma appunto del Presidente del Consiglio dei Ministri, del Ministro della Salute e come vedi firmato il 1° aprile. Ti dico anche che l'Italia non è l'unico paese europeo che ha deciso di prorogare insomma, le varie restrizioni, dello stesso parere sono la Germania che le ha prorogate fino al 19 aprile e anche il Portogallo intanto hanno detto che le prorogheranno per 2 settimane il Portogallo. È ormai tutto il mondo, vabbè, l'Europa in questo caso però tutto il mondo. Abbiamo collegato il professor Davide Tosi dell'Università dell'Insubria di Varese, professore di informatica. Vediamo se riusciamo a vederlo collegato. Eccolo qui. Buonasera professore, grazie anche a lei della sua disponibilità e le faccio subito la prima domanda perché abbiamo poco tempo a disposizione. Lei a inizi marzo aveva stilato una curva che cercava di prevedere l'andamento dei contagi in Italia. Ce la può spiegare e come andrà a finire questa sua chiave di lettura? Sì, grazie, buonasera a voi. Sì, io inizi marzo ho provato a fare qualche modello di curva di crescita dei possibili contagi di Covid sul territorio nazionale e su Regione Lombardia, per cercare appunto di predire con un po' di anticipo quello che sarebbe stato il grado di contagio a livello appunto nazionale. La curva è stata modellata utilizzando i dati che fino al 2 di marzo erano disponibili rilasciati dalla Protezione Civile e questi dati sono stati poi correlati con il dato cinese della città di Wuhan, che era un dataset, quindi un insieme di dati molto più significativo perché ricordiamoci che tutto nella città di Wuhan è partito con un mese di anticipo. Questa correlazione ha dimostrato che tra il dato italiano e il dato di Wuhan ha dimostrato che c'era una forte correlazione di come stavano crescendo i contagi a livello nazionale italiano e quindi ho utilizzato questa correlazione e il dato cinese per predire appunto quello che sarebbe stato il contagio in Italia. Devo dire subito che il modello non è un modello esponenziale, che è il classico modello che viene utilizzato in caso di epidemie come appunto questa da Covid, che è anche un po' la curva che sta seguendo purtroppo il dato a livello mondiale e anche in altre nazioni tipo Spagna, Germania, USA, eccetera. Mentre era una funzione molto meno ripida rispetto appunto a quella esponenziale, quindi era una funzione potenza molto meno ripida che ci ha permesso in qualche modo di limitare i danni, anche se i danni ovviamente sappiamo tutti che sono stati professore, ci riesce a far vedere le slide? Perché lei è a Varese, non so se nel collegamento riusciamo a vedere che le slide, così abbiamo un'idea più pratica anche in video di quello che lei ci sta dicendo. Sì, se avete modo di proiettare anche la figura 1 e la figura 2, volentieri, lì dalle due figure è possibile appunto vedere. Eccolo qui, abbiamo la figura 1. Abbiamo la figura 1.
Ecco, la figura 1 è proprio quella che mostra quello che è a livello di riga arancione tratteggiata una crescita di tipo esponenziale classica delle epidemie, mentre quella tratteggiata verde era la mia curva che meglio prediceva l'insieme di dati che erano disponibili fino al 2 di marzo. Ecco, la curva poi, come si può vedere, è una figura 2 invece, se passiamo alla figura 2, chiedo alla regia, quella ecco la figura 2. La curva che mostra invece l'andamento del numero di contagi totali rilevati in modo cumulativo nel tempo. Quella blu è il dato italiano, la curva italiana, mentre quella arancione è la curva cinese di Wuhan. Vedete che c'è una grossa... Ma allora, mi scusi professore, mi sembra di capire, mi corregga se non ho capito bene, perché dai grafici è così, lo sto leggendo ora con lei, lo sto vedendo ora con lei. Praticamente mi sembra di capire che le sue previsioni si sono discostate un attimino dalla realtà, o no? Allora, a livello di numero totale di stima sui contagi sì, a livello di predizione del plateau l'ho centrato perfettamente, perché ieri il direttore dell'Istituto Superiore di Sanità ha dichiarato che siamo entrati nel plateau, che è appunto quando la curva blu o arancione tende ad appiattirsi e diventare parallela all'asse orizzontale del grafico. Io avevo predetto il 2 di marzo, avevo predetto il plateau per il 31 di marzo, quindi l'ho centrato perfettamente. Senta professore, ho sottostimato, sì. No, ecco, quando prevede che termineranno, non avremo più contagi qui in Italia, dalle sue previsioni, visto che lei sta facendo degli studi, se si possono dire, se si possono fare, e se lei ha già più o meno, visto tutti i numeri che sta seguendo, ha già dei dati di riferimento in merito? Sì, ho dei dati di riferimento in merito. Indicativamente possiamo pensare di arrivare al contagio, quello che viene definito contagio più 1, contagio più 0, verso la fine del mese di aprile. Anche perché se consideriamo sempre l'andamento della curva di Wuhan, dove dobbiamo anche considerare che lì le restrizioni sono state più forti e meglio rispettate dai cittadini e dagli abitanti di Wuhan. Anche lì per arrivare al contagio 0 o 1 ci sono voluti circa un mese. Considerate che Wuhan, questo famoso plateau è iniziato il 18 di febbraio e è stata dichiarata viene dichiarata la fine dell'emergenza nella città di Wuhan per l'8 di aprile, quindi circa 2 mesi. Se noi entriamo nel plateau adesso ci dobbiamo aspettare come minimo un altro mese per arrivare al contagio 0, più un altro mese ancora di misure restrittive per poi riprendere. Poi faccio l'ultima domanda, perché poi anche gli ospiti di studio voglio fare domanda. Senta professore, vista l'incertezza che può esserci sui contagi, considerando che il tampone non viene fatto a tutti quanti, che incidenza ha secondo lei? Ma guardi, questa è una discussione che direi che si può anche evitare di fare, nel senso che in questo momento inizialmente si parlava del sommerso, poi si è capito che il sommerso nel tempo emerge, quindi non si è più parlato di sommerso, si è parlato di asintomatici. Anche qui quello che noi dobbiamo preservare è il sistema nazionale. Allora, l'asintomatico, che rivesta il 50, il 60, il 70% dei totali contagiati, in questo momento è poco significativo. È poco significativo per due motivi. Il primo, che se è asintomatico non va a gravare sul sistema nazionale, perché quelli che vanno a gravare sul sistema nazionale sono i casi con sintomatologie severe, e secondo, l'asintomatico è comunque in isolamento anche lui. Quindi, essendo in isolamento, andrà a impattare e a contagiare eventualmente il convivente, che nel 60-70% dei casi rimarrà anche lui asintomatico. Quindi l'impatto che gli asintomatici possono avere sul sistema sanitario nazionale, che è quello che in questo momento deve essere salvaguardato. Allora, la fermo già, professore. Sotto stress. Ecco, professore, fermo, perché ho gli ospiti in studio, la professoressa Antonella Viola, che è la professoressa di patologia generale all'Università di Padova, non è molto d'accordo, scuoteva la testa. Allora voglio sentire cosa ne pensa, dottoressa, prego.
No, nel senso che allora, il problema degli asintomatici credo che sia ormai universalmente accettato che è un problema importantissimo e che il problema di fare i tamponi per sapere di chi sono gli asintomatici e per fare il contact tracing, quello che si chiama, quindi andare ad analizzare quali sono i contatti di questi asintomatici, sia una strategia necessaria per uscire dalla pandemia, dall'epidemia in Italia, perché non basta l'isolamento, serve anche fare l'identificazione degli asintomatici e dei loro contatti. L'asintomatico è un problema, è vero che non grava sul sistema sanitario nazionale direttamente, sono perfettamente d'accordo, però può infettare gli altri. L'asintomatico che non sa di essere asintomatico va a fare la spesa, esce, no? Magari va a lavorare perché fa un lavoro di quelli che non sono stati bloccati, quindi non è detto che sia a casa chiuso solamente col convivente. Quindi l'identificazione di queste persone è assolutamente importante. E per quanto riguarda i numeri, questo è un problema gravissimo che fa sballare completamente tutte le statistiche che stiamo facendo, perché tutti questi grafici che girano sono... sì, per carità, per alcune cose sono assolutamente utili e validi, però se noi non abbiamo il numero reale di quanti sono, quante sono le persone... il tempo che trovano, dice. No, non voglio arrivare a dire questo, però non sono precisi, non possono essere precisi. Vincenzo Marini dice che lei voleva intervenire, poi sentiamo la risposta del professore. No, io sono d'accordo con la professoressa, cioè fermo restando che si prendono per fare dei modelli, ovviamente si prendono dei campioni rappresentativi e anche dei casi come Wuhan, però dall'altra parte noi, almeno i cinesi, ci rimproverano due cose: tanta gente in giro, anzi tre cose: troppa gente in giro, poche mascherine e pochi tamponi, e di fronte a questi tre elementi tutte le proiezioni secondo me si vanno a fare. Posso aggiungere solo un attimo una cosa, che anche il discorso di dire abbiamo toccato il picco, stiamo scendendo, quando scenderemo, probabilmente questo è un discorso che non si può fare per tutta l'Italia, perché ogni regione avrà un andamento diverso, no? Come è verosimile che sia, perché non possiamo confrontare quello che sta succedendo in Lombardia con quello che succede in Veneto, in Emilia o la Puglia, o regioni che sono state colpite in maniera diversa in momenti diversi, quindi è difficile in questo momento fare delle previsioni. Guarda Giorgio, concludo con il professore, una cosa al volo, proprio un tweet, che se ha ragione il professore che a fine aprile siamo arrivati a conteggio 1, io prometto qui che vado a piedi da Venezia a casa sua. A Varese. A Varese, vado a piedi. Vabbè, ma poi gli offrirò la cena almeno, no? Poi lo abbraccio perché con contagio zero possiamo anche abbracciare. Professore, a concludere, dopo quello che è stato detto qui in studio, professore. Ma vado a piedi sul serio, Diciamo che già ho beccato con un mese di anticipo quello che è stato dichiarato ieri del plateau, quindi già una cena me la merito. No, del contagio zero, degli asintomatici, ripeto, bisogna sempre parlare di numeri e di percentuali di probabilità, perché l'asintomatico che va a fare la spesa, che probabilità ha di infettare, quindi torniamo al discorso dell'R0, eccetera, qual è la probabilità? Su 10 milioni di abitanti che siamo in Regione Lombardia, 5 milioni di abitanti che siamo in Regione Veneto, 60 milioni di abitanti che siamo in Italia, se l'asintomatico è del 50% rispetto al totale dei contagiati possibili positivi, di che cosa stiamo parlando? In questo momento l'asintomatico non interessa, interesserà nel momento in cui dovremo fare il discorso di riaprire verso la vita normale, e quindi si comincerà a dire l'asintomatico, come tracciarlo, come non tracciarlo, e poi anche lì i discorsi di come tracciarli, di come capire, di come gestire i tamponi. Torniamo al solito discorso, i laboratori sono già pieni, vogliamo tracciare anche gli asintomatici, per cortesia. Certo, professore, voleva aggiungere qualcosa prima di chiudere il collegamento e di ringraziarlo? Sì, mi dica. Voleva aggiungere qualcosa prima di congedarlo? Credo di aver detto tutto, se non avete altre curiosità. No. Bene, allora lo ringrazio, grazie professore. La seguiremo e verremo tutti a Varese. Vincenzo Marinese, presidente Confindustria, viene a piedi. Io vengo con un mezzo. Però lui ha imbroccato giusto, con un mese di anticipo. Esatto. Sì. Andamento. Professore, dicono, Poi, come andrà a finire, dicono che una rondine non fa primavera, purtroppo. Sì.
Però qui è una rondine che deve essere finita, perché se riparte la funzione logistica vuol dire che si riattivano dei focolai, quindi dobbiamo essere per forza arrivati. Deve essere un insieme di dati per dicono, forza. Lo ringrazio professore, grazie professore della disponibilità come sempre, ringrazio ovviamente tutti quelli che seguono. A voi, buonasera. È positivo da queste previsioni informatiche. Allora, tutti gli epidemiologi, io non sono un'epidemiologa, non mi piace parlare di cose di cui non sono esperta, ma può dire io sono un'immunologa, però leggo e sento quello che dicono i colleghi, e i colleghi quello che dicono in questo momento è esattamente questo, che abbiamo una serie di problemi, e cioè non abbiamo idea di quanti siano gli asintomatici, e quindi se l'isolamento funziona, se riusciamo a fare seguire i contatti di queste persone. E il secondo problema principale è che l'Italia non è una regione, l'epidemia si è sviluppata in maniera diversa, e quindi abbiamo delle aree in cui è partita da tanto tempo e dove siamo al picco, e delle altre aree del paese in cui la situazione è completamente diversa. Senta dottoressa, come siamo messi col vaccino? Sì, questo professoressa è verissimo quello che dice lei. Perché no, professore e dottoressa va bene ugualmente. Però resta il fatto che queste previsioni qui di questo professore, ma anche di altri, hanno cambiato la politica nel mondo. Johnson, Trump, che erano partiti sottovalutando questo fenomeno del coronavirus, davanti agli scienziati inglesi e americani che gli hanno detto come invece andavano le cose, hanno cambiato totalmente al 100% l'impostazione, hanno preso paura e hanno cambiato la linea politica. Devo dire che queste previsioni sono state molto utili. Poi c'è tutto il ragionamento, raggiunto il plateau. Il problema è che ce ne sono Io tante. sono per la linea che fa il presidente Saglia allora, del Veneto. Ho collegato, tamponi ho collegato, e dopo analisi anche del sangue. Poi vengo da voi. Ho collegato. Però le previsioni sono state intelligenti. Prima ho collegato il magnifico rettore dell'Università di Padova, Rosario Rizzuto, che lo ringrazio anche a lui per la sua disponibilità. Tra poco lo vedremo anche in video. Eccolo qui. Buonasera professore, buonasera Rizzuto. Grazie della sua disponibilità. Allora, vuole dirmi prima questo vaccino com'è, dottoressa? In questo momento ci sono diversi vaccini che si stanno sviluppando, non sappiamo quale arriverà per primo, però ci vorrà ancora un anno almeno. Quindi... Ma un anno lo dicevano all'inizio, ancora ora ci vuole un anno? Ci vuole tempo, perché non è che possiamo fare delle vaccinazioni su delle persone se non siamo sicuri della tossicità, se non siamo sicuri che effettivamente stiamo sviluppando un'immunità protettiva. Quindi posso dire che la popolazione mondiale non è tranquilla, non sarà tranquilla finché non c'è questo vaccino? Possiamo dire che non possiamo stare del tutto tranquilli, però nel frattempo stiamo cercando di capire come trattare questa patologia, no? Oggi già sappiamo molto di più di quello che sapevamo 2 mesi fa, anche a livello farmacologico, quindi le misure stanno funzionando, la scienza non si è fermata, i vaccini stanno andando avanti, però ci vorrà del tempo, vorrà assolutamente. Ritorno dal professor Rizzuto, il magnifico rettore dell'Università di Padova, ovviamente perché l'Università di Padova è stata l'unica al mondo a fare qualcosa di straordinario in un paesino sperduto, sto esagerando, però sui Colli Ugani, un paesino che molto probabilmente tutti vorrebbero vivere lì, e il merito che tutti oggi vorrebbero vivere lì è gran merito anche dell'Università di Padova. O sbaglio, Rizzuto? Sì, aver avuto il primo focolaio veneto e di fatto il primo focolaio italiano insieme a Codogno ha dato la possibilità, che era tra l'altro un paese di dimensioni relativamente limitate, quindi studiabile tutto direttamente, ha dato la possibilità di verificare direttamente quanto frequente era l'infezione nella popolazione e quindi verificare sia al momento della chiusura di Vo che 15 giorni dopo, quindi dopo il periodo di incubazione, dopo aver applicato a Vo le stesse misure che adesso applica tutta l'Italia, quanto queste misure fossero state efficaci. E sono state ottenute 2 informazioni, credo, straordinarie. La prima è che il virus era già molto presente. Il 3% della popolazione di Vo aveva il virus, quindi non solo le persone che sapevamo essere infettate, ma anche un grande numero di quelli che abbiamo appena chiamato gli asintomatici.
E sugli asintomatici ha perfettamente ragione Antonella Viola. Sottovalutare gli asintomatici è un errore grandissimo, a parte che se non fossimo preoccupati della trasmissione degli asintomatici non si capisce perché la gran parte della popolazione di tutto il mondo in questo momento sta a casa, posto che la popolazione con i sintomi è molto piccola. In realtà l'insidia di questo virus è che lo trasmette sia chi ha una malattia evidente che chi è appunto asintomatico, ha pochissimi sintomi, un apparente raffreddore, addirittura neanche quello. Allora noi dobbiamo bloccare la catena del contagio, perché il virus viene trasmesso da persona a persona, e lo facciamo se blocchiamo tutti i potenziali trasmettitori. E la sfortuna è che qualcuno lo conosciamo, è evidente, il soggetto malato, qualcuno non lo conosciamo. Allora, la prima informazione dello studio di Vo è stata quella di dire che la quota di persone che avevano il virus era molto, ma molto superiore a quella che potevamo immaginare sulla base dei sintomi. La seconda informazione è che quando queste persone sono rimaste a casa, quindi quando è stato applicato all'intero paese quella serie di misure che poi appunto abbiamo esteso alla popolazione nazionale, l'infezione non si è diffusa. Tant'è vero che al tamponamento successivo i positivi al virus erano meno che nel primo. Ecco, senta professore Rizzuto, una domanda che magari lei non darà molta importanza, ma è una mia curiosità. Chi ha avuto questa geniale idea? Perché qualcuno di voi all'interno dell'Università di Padova deve aver detto, beh, facciamo questo test, questa prova in Vo. Ecco, chi è stato il promotore? È stato un gruppo di persone, un team? Guardi, è sempre, lei mi insegna, l'ultima volta che sono venuto da lei era per un'occasione sportiva, se si ricorda, e abbiamo parlato di squadre. La vittoria è sempre un gioco di squadre, bisogna che tutti mettano a disposizione la loro intelligenza e il proprio impegno per il risultato. E allora certamente avere a Padova il professor Crisanti, che è un esperto di epidemie e di diffusione di epidemie, è stato molto, molto importante e molto utile, ma questo non sarebbe potuto succedere se non ci fossero tutti gli altri colleghi medici, se non ci fosse una regione che sulla attenzione, sulla prevenzione e sull'applicazione di una medicina di territorio, quindi riuscire a capire che bisogna seguire non solo la parte finale, non solo chi arriva con i sintomi gravi e chi poi va in terapia intensiva, ma l'intero territorio. Tanto più siamo in grado di monitorare il territorio, tanto più siamo efficaci. Ecco, quando tutti gli attori insieme lavorano e lavorano per i risultati si ottengono, esattamente come una squadra di calcio. Beh, volevo dire al di là di tutto che però è gratificante per l'Università di Padova, mi lasci dire questo almeno personalmente, perché il lavoro che è stato fatto, che state facendo davvero un lavoro straordinario. Non ho capito se volete intervenire, dottoressa. No, io dicevo siamo perfettamente d'accordo, quindi non posso che complimentarmi con quello che ha fatto l'Università. Credo che in questo momento Padova sia veramente un esempio di come si deve affrontare la ricerca, come affrontare un momento di crisi, e sicuramente il merito, come diceva il magnifico rettore, va a tutta la squadra coordinata dal professor Crisanti. Vincenzo Marinese, Confindustria Venezia. Prego Vincenzo. Sì, buonasera rettore. Allora, vabbè, i complimenti sono d'obbligo, d'altronde noi nelle università abbiamo le nostre eccellenze. Non sarebbe così se non avessimo poi un'esportazione di cervelli così importanti, perché noi abbiamo grandi eccellenze all'interno del nostro mondo accademico universitario. Quello che dice il rettore ci deve far pensare in riferimento a un contesto molto più ampio, perché su voi è stato fatto un esperimento virtuoso che ha dato dei risultati. Delle restrizioni un po' più difficili rispetto a voi, perché a voi c'è l'esercito, in Italia le stiamo applicando, l'Europa si muove anche in maniera diversa. Allora la cosa che mi stupisce è proprio questo, è che l'Unione Europea, almeno su questo punto, non si riesca a mettere d'accordo, perché se noi dovessimo arrivare a fine aprile al paziente zero, come ha detto prima la persona che fa statistiche, e l'Europa invece dovesse essere ancora indietro rispetto a noi, allora sì che avremmo un problema, perché poi c'è un tema scientifico che si chiama rebound. Che tipo di statistiche abbiamo o di possibilità abbiamo che ci sia un fenomeno di rebound?
Allora, io sul paziente zero sarei un po' più cauto, perché al paziente zero non è arrivata neanche la Cina, quindi la Cina ha applicato un modello draconiano, come sappiamo, ha chiuso dentro un'intera provincia con un'applicazione che non solo sarebbe stata difficilmente tollerabile da tutti noi, ma ha richiesto che il resto della Cina portasse il cibo a quella regione. Questo non era immaginabile, non è immaginabile in un paese come l'Italia, nel quale intanto il contagio, come abbiamo visto, ha inizialmente coinvolto una serie di regioni importanti contemporaneamente, poi gradualmente si è esteso al resto del paese. Quindi immaginare di chiudere una porzione e applicare un sistema di tipo militare, come l'ha definito, era inapplicabile. Quindi se anche la Cina oggi ha ancora dei casi e si pone il problema di come tenere marginata l'infezione, a maggior ragione lo dobbiamo fare noi, dove il sistema, e qui io vorrei dare un altro messaggio importante, guardate che il passaggio dalla crescita esponenziale, quella crescita drammatica dei primi giorni, a una crescita rallentata, e adesso avere che il numero di pazienti che sono entrati in ospedale oggi in Veneto per Covid sono diminuiti, quindi il numero di posti di ospedalizzazione in Veneto sono diminuiti, vuol dire che abbiamo ottenuto un risultato che è un risultato molto grande, a prezzo di sacrifici che abbiamo fatto tutti, che ha fatto tutto il paese, tutta la regione, ma che ci ha portato già a vedere il futuro prossimo. E il futuro prossimo credo che sia una discesa che non sarà una discesa drastica, non possiamo immaginare che nel giro di un mese il virus sparisce. Noi avremo un contagio, quindi avremo ancora una presenza di persone potenzialmente contagiose nel paese e credo che a un certo punto, quando il contagio avrà un dimensionamento limitato, noi dovremo immaginare in che modo possiamo ripartire e ripartire in sicurezza, quindi ricominciare le attività del paese in maniera tale che questi piccoli contagi ancora presenti nel paese non siano in grado di espandersi. Quindi io credo che questo andrà fatto con modelli matematici, la valutazione, come è stato detto, riuscire a tracciare i positivi, fare sì che negli ambienti di lavoro i positivi non entrino, ma soprattutto io credo che dovrà avvenire con delle abitudini di vita che dovranno rimanere estremamente controllate. Io credo che gli ambienti di lavoro, penso a voi industriali, noi dovremmo immaginare che l'industria dei prossimi mesi, quando saremo nelle condizioni di poter ripartire con l'attività produttiva, ma non possiamo immaginare che non siano in condizioni di estrema sicurezza. Se noi faremo questo, però lei ha fatto l'esempio dell'Europa, mi lasci dire che io sono orgoglioso di essere italiano, di come l'Italia ha risposto a un'emergenza che non conosceva, perché credo che le misure che sono state messe in campo in Italia e come il nostro Paese ha risposto, ma non ha risposto per una coercizione, quindi certamente c'erano le norme, ma ha risposto perché ne eravamo tutti convinti che era un impegno che dovevamo assolvere tutti insieme. Questo è stato una grande prova di forza e le altre nazioni che ci hanno seguito hanno avuto un esempio secondo me molto positivo, e io credo anche che noi abbiamo mostrato una capacità di applicazione che auguro alle nazioni che sono state colpite dopo di seguire con la stessa attenzione. Ecco, senta, magnifico rettore, nel concludere, perché lei dopo le 3 domande, lei Marinesi, non sono una, ha 3 quesiti e le risposte diventano interminabili, però gliela faccio fare dopo. Però in virtù di questo, di quello che sta succedendo, magnifico rettore, la domanda d'obbligo mi sembra, terminerà ovviamente questo virus fra un anno, il tempo giustamente che lei ha detto, con tutte le cautele del caso. Ecco, cosa cambierà sotto il profilo universitario per quanto riguarda la facoltà di medicina? Eravamo carenti di medici, eravamo carenti di infermieri, eravamo carenti di tutto. Dopo questo e dopo quello che è successo, arrivano soldi, arrivano posti, non sarà più a numero chiuso la facoltà di medicina. Ecco, cosa succederà in questa facoltà? Guardi,
investimenti in sanità e investimenti in alta formazione noi li attendiamo sempre, sono sempre i benvenuti. Un grande paese è un paese che investe in sanità e che investe in alta formazione, quindi io mi auguro che una delle lezioni che impariamo da questo evento drammatico, io raccontavo ai miei figli che è il più grande shock che noi abbiamo vissuto. Io ho vissuto le crisi economiche, gli anni di piombo, ma credo che l'unico shock a cui si possa avvicinare quello che è successo è stata la Seconda Guerra Mondiale. Non c'è stato niente che ha impattato su tutto il paese con questa forza come un grande conflitto. È di fatto un grande conflitto. E quindi noi usciamo da questo. Io credo che quello che mi auguro che sia la lezione che tutti impariamo è che i soldi investiti in scienza sono soldi ben spesi, perché poi nei momenti di difficoltà noi dipendiamo dalla scienza. Oggi tutti chiedono: diteci com'è questo virus, diteci come si replica, diteci come si combatte, quando arriverà il vaccino. Ecco, se noi non avessimo dei luoghi di ricerca, delle università che in questo momento sono in grado di fare questo, noi saremmo ancora più deboli. Tanto più forte abbiamo le università e i luoghi di scienza, e tanto più forti secondo me siamo in grado di affrontarli. Lei mi diceva della nostra scuola di medicina, ma guardi che ha dato una straordinaria prova di impegno e di capacità, non solo i professori che lei stessa conosce, quelle eccellenze che ci riconosce l'intero paese e l'intero mondo, ma oggi la capacità dai tirocinanti dei corsi di infermieristica, gli specializzandi ai primi anni delle specialità mediche, tutto il personale sanitario, i medici, di essere sul fronte, di essere costantemente con le loro competenze presenti e attive, è stata la chiave del successo dell'università. È importante. È importante andare in periferia, ma è importante avere degli ospedali che funzionano bene, e noi abbiamo degli ospedali che funzionano molto bene. Ecco, l'ultimo, Marinese, se è una domanda così. No, quello che ha detto il professore adesso è chiaro, volevo dire un'altra cosa, ma è superata. Bisogna cogliere la notizia, e la notizia è che ha perfettamente ragione lui in questo momento sul ritenere che deve essere l'investimento sull'innovazione, sulla ricerca, sulla formazione un investimento strutturale, e non può essere un investimento sull'emergenza. Va bene, la ringrazio, magnifico Rettore, anche delle sue disponibilità, grazie e buon lavoro. Grazie a lei, buona serata. Va bene, andiamo in pubblicità, poi abbiamo tante cose da chiedere alla professoressa, anche a Settimo Gottardo, che lo vedo ritranquillo. Sul numero chiuso non ha detto però dei medici. Beh, però ha detto, Settimo Gottardo, io presumo, io chiedo, mi scusi, no, fermo, siamo in diretta, dove va? Dove va? Marinese, stia lì, lei dove vuole andare? Vuole andare, non vi dico dove vuole andare Marinese, perché è colpa un po' della... A fumare vuole andare, immagino. No, è un po' colpa, è un po' colpa della dottoressa, dopo vi spiegherò il perché. Però il problema è questo, credo, Settimo Gottardo, che dopo quello che è successo, se l'ospedale di Padova nei tempi prefissi erano 12-13 anni, io credo che 4-5 anni prima verrà fatto, e io credo che molti soldi che erano stati un po' tolti alla sanità, dopo quello che è successo, obbligatoriamente, uso questo termine, gli verranno restituiti. No, c'è stata la battuta di un giovane medico in una delle tante trasmissioni qua di Brescia, un immunologo, un giovanissimo medico, che dice: dobbiamo renderci conto che noi abbiamo finora speso un sacco di soldi per la sicurezza. Quindi lei ci segue dunque nelle trasmissioni? Qualche trasmissione, lì si smanetta, no? Mi dia soddisfazione, no? Certo. E dice questo giovane medico: finora abbiamo speso nella sicurezza nazionale nell'esercito. Adesso questa è superata. La sicurezza nazionale, con questo peso di coscienza delle infezioni, eccetera, eccetera, gli investimenti fa. Questo è l'esercito della salvezza, e quindi arriveranno, che dobbiamo investire. Lei ci segue, perché è superato quell'altro tipo di investimento sugli armamenti tradizionali. È stato l'immunologo. Ed era uno perfetto. No, è stato l'immunologo dell'Università di Brescia, quindi lei ci segue, mi fa molto piacere. Lei vuole uscire per forza, vero? No, io non voglio. Ascolto con attenzione. Quindi non si alza anche durante la pubblicità. No, è colpa sua, perché hai detto pubblicità. E io quando sento pubblicità cambio canale. Andiamo in pubblicità. Era per sdrammatizzare un po', perché l'argomento è un argomento davvero
molto impegnativo da parte di tutti. Sì, però posso dire, Giorgio, non facciamoci... A proposito dell'ospedale, avevo detto l'altro giorno a Giordani, ma scusami, ma ti pare normale, un paese normale il nostro, che dice che vuole fare l'ospedale nuovo, e sono d'accordo, ma che già adesso prevede, qui se ne sta discutendo, hanno fatto la delibera e tutto, ma sarà fatto fra 10 anni, ma fra 10 anni non sarà neanche che medicina ci sarà. Ma è la burocrazia. No, ho capito, ma va cambiata. È la burocrazia. Ma quando lei era sindaco, se non si cambia la burocrazia con questi disastri che succedono qui. Ma verrà che appunto l'ho detto che verrà cambiata. Verrà cambiata per quanto riguarda la sanità, verrà cambiata. Non cambi, ma siete proprio disfattisti. Non siamo disfattisti, siamo realisti. La lascio andare perché so dove no, siamo realisti. E poi vi spiego perché non consente più di seguire la burocrazia. Giorgio, prima la pubblicità, posso fare una battuta spot per dire che un decreto viene prorogato per ulteriori 13 giorni, 5 pagine, cioè 3 righe, 5 pagine. Perché siccome c'è una pletora di dipendenti lì, ciascuno deve mettere una riga a dimostrare per dire, guardate, quello che era valido sino a 3 rimane valido sino a 3, 5 pagine. Lei è stato presidente di una squadra di calcio, le faccio esempio, nell'NBA i giocatori di basket quando fanno contratto, l'ho sentito l'altra sera, 480 pagine, per i nostri calciatori 8 pagine, vede la differenza? Poi mancano molti punti, nelle 480 dei giocatori dell'NBA in America c'è tutto, 480 pagine, controlli. A tra poco. Con la grande differenza che nel calcio non sciopera nessuno, nell'NBA sciopera